I pannelli solari ve li ho fatti vedere, l'inverter ve l'ho fatto vedere. Cosa rimane? Le batterie per l'accumulo. Quindi questa è la batteria della Varroy, 12 volt 200 ampere, di una ottima qualità, di un'azienda tedesca. Tra l'altro vende anche in Italia con un sito scritto anche in italiano, con un'ottima assistenza clienti. Le possiedo da almeno 2 mesi, forse di più. Infatti più di un mese e mezzo fa ho pubblicato un video nel quale si vedeva questa batteria, perché stavo utilizzando una pinza amperometrica, quindi comunque è comparsa sia in quel video che in altri video. La Varroy produce queste batterie, ma ne produce anche di più piccole, da 100 ampere eccetera, che si possono mettere come tutte le batterie in serie, in parallelo, e hanno effettivamente un'ottima capacità. 200 ampere, considerate, comprandone due abbiamo 400 ampere. Le batterie LiFe PO4 ci danno, a differenza delle AGM o di quelle a piombo, delle prestazioni migliori. Oggi voglio parlarvi di queste caratteristiche, voglio farvi vedere il sito del venditore, il manuale di istruzioni, proprio per capire alcuni concetti, perché tante persone dicono sì, ma le batterie LiFe PO4 sì, saranno leggere, perché questa si solleva praticamente solo con una mano. Provate a sollevare una batteria a piombo da 200 ampere con una mano, poi mi fate sapere. La mia macchina è una batteria a piombo da 100 ampere, ragazzi, ci vogliono 2 mani per sollevarle e si fatica. Questa è leggerissima in confronto, ma anche le dimensioni, perché avere 400 ampere al piombo AGM richiede sicuramente più spazio, ma soprattutto bisogna comprare più batterie, quindi il prezzo, anche se non si avvicina esattamente al prezzo di queste batterie, però comunque rimane elevato. E non abbiamo le stesse prestazioni, perché le batterie LiFe PO4 le possiamo scaricare praticamente tutte. Abbiamo un ciclo di carica e scarica che ci permette un utilizzo praticamente per oltre 15 anni, e anche dopo questi cicli di ricarica la batteria comunque continua a funzionare, ma si abbassa come prestazione all'80%. Quindi sono delle batterie che, nonostante il costo più alto rispetto alle altre, alla fine ci fanno risparmiare, perché le compriamo una volta e ci durano più a lungo. Le batterie a piombo, io ho diversi amici che hanno degli impianti fatti con batterie, per risparmiare ci sta, è giusto, però il risparmio va valutato, perché se si acquistano delle batterie che poi alla fine ci costringono a ricomprarle, alla fine dei 15 anni forse abbiamo speso la stessa cifra, facendo comunque del traffico, sposta, smaltisci, compra, insomma non è la stessa cosa di avere un impianto fatto per bene. Oggi le testeremo, utilizzerò pure questo inverter della Vevor da 2500 watt, quindi 2 kW e mezzo. Proveremo, perché con l'onda sinusoidale pura, proveremo anche con un oscilloscopio se effettivamente è vero, quindi farò 2 recensioni in una. Potevo approfittare e fare 2 video e oggi ne facciamo 2 prodotti in una, e forse anche 3 con l'oscilloscopio. Comunque, se vi interessa, poi vi faccio un video più approfondito sia di questo che dell'oscilloscopio. Ora però cambiamo inquadratura, guardiamo il prodotto, facciamo un paio di test, valutiamolo, iniziamo. Prima di iniziare però voglio chiarire 2 dettagli. A cosa serve la batteria da accumulo? Praticamente nella batteria di accumulo si accumula la corrente che viene prelevata dai pannelli solari tramite l'inverter, e poi la corrente accumulata all'interno di queste batterie viene utilizzata per alimentare la nostra casa, il camper, la barca, eccetera. Infatti all'interno del sito, oltre a quello che vi farò vedere più tardi, troviamo diversi tipi di batterie fino addirittura a 20 kWh. Scorrendo più in basso troviamo diversi prodotti ancora, quindi pannelli solari, e cliccando su ognuna di queste voci ovviamente verrà aperta poi una pagina che spiega il tipo di prodotto, e eventualmente in base a quello che sceglieremo abbiamo tutte le varie informazioni con alcuni esempi. Tramite il pannello fotovoltaico preleviamo l'energia che viene accumulata tramite un regolatore di carica e va a finire all'interno delle nostre batterie, per poi poter utilizzare quello che viene accumulato. Ma vediamo le batterie in questione. Quindi batteria 12 volt 200 ampere, può acquistare sia singola oppure si può acquistare in coppia risparmiando qualcosina. Abbiamo degli esempi belli chiari sull'utilizzo. Con un bollitore elettrico possiamo utilizzarla per 3,3 ore, invece un frullatore da 200 watt 13 ore. Una macchina del caffè che consuma 500 watt può durare ben 5 ore,2, quindi con 1000 watt avremo 2 ore e mezza circa. Ma andando più giù troviamo sia un'indicazione, per esempio con i tempi di ricarica, con un pannello fotovoltaico da 600 watt impiega 5 ore per poterla ricaricare. Per esempio la convenienza di acquistare una batteria LiFe PO4 di questo tipo rispetto a una batteria AGM oppure al gel che costano 300 euro, abbiamo una differenza abissale per quanto riguarda la convenienza in termini di utilizzo, perché possiamo utilizzare al 100% la batteria con 3000 cicli di ricarica, quindi la LiFe PO4, abbattendo i costo per kilowatt euro, come vedete passiamo da 0,37 a 0,11. A lungo termine conviene sicuramente. Poi ha diversi tipi di protezione, quindi la protezione da sovraccarico, protezione da scarica profonda, protezione da sovraattenzione, bilanciamento attivo delle celle, monitoraggio e controllo di carica,
carica, protezione termica delle celle, protezione BMS termica, sicurezza da cortocircuito. Questa è un'immagine in sezione, quindi di come è fatta la batteria, è tutta sigillata, quindi non posso farvi vedere l'interno, però qua abbiamo diverse risposte ad alcune domande. Quindi cos'è una batteria LiFePO4? Le batterie LiFePO4, batterie al litio ferrofosfato, sono una tipologia di batterie che offrono significativi vantaggi rispetto alle altre tecnologie. Queste batterie sono caratterizzate da una lunga durata di servizio con oltre 3000 cicli di ricarica, il che significa che si possono utilizzare per oltre 10 anni. Inoltre presentano un'elevata efficienza di corrente, consentendo di ottenere una maggiore resa energetica. La batteria è dotata di un sistema di gestione delle batterie BMS di alta qualità, il cui compito è monitorare la tensione e la temperatura della batteria durante la carica e la scarica. Se i valori raggiungono livelli pericolosi, il sistema interrompe l'alimentazione per garantire la sicurezza della batteria, dei dispositivi connessi e soprattutto dell'utente. Quindi, come vedete, è anche scritto bene, spiega tutto quello che è necessario sapere sulla batteria. Poi ci sono altre informazioni, ovviamente. Per esempio, le batterie al litio ferrofosfato sono sicure, sono considerate più sicure rispetto alle batterie al litio tradizionali, con una maggiore stabilità termica e una maggiore resistenza sul riscaldamento. Per ottenere informazioni poi rimandano ad un sito in cui spiegano tutto in modo più approfondito. Però, come vedete, come batterie rispetto alle GM e al piombo non c'è assolutamente paragone. Ora passiamo alla prova. Considerando che utilizzerò dei dispositivi che consumano un bel po', quindi prima una pistolina termica da 1800 watt solo per vedere comunque il comportamento, e poi collegherò una stufetta che assorbe circa 2000 watt. Quindi, considerando i 2000 watt, mi aspetto circa un'ora di utilizzo. Vediamo come si comporta. E allora, questa quindi è la batteria. È una batteria LiFePO4, come vi dicevo, con queste impugnature, una a destra e una a sinistra, che ci permettono di sollevarla davvero con molta facilità. Infatti una di queste pesa circa una ventina di chili, meno di quanto peserebbe una batteria al piombo, imparagonabile. Quindi 12 volt 200 Ah LiFePO4. Ma guardiamo adesso quello che troviamo nel manuale di istruzioni, perché alla fine come batteria c'è poco da dire. Un parallelepipedo con qua i poli protetti, tra l'altro, quindi abbiamo questi tappini, all'interno ovviamente c'è anche un dado con sia la possibilità di avvitarlo con una chiave inglese che di utilizzare un cacciavite. E poi ci sono delle rondelle, una spaccata e una rondella normale, così eventualmente, per esempio, se si vogliono utilizzare in un camper eccetera, con le vibrazioni non c'è nemmeno il rischio che si possa svitare. In questa parte possiamo mettere gli occhielli, quelli a forchetta, oppure gli anelli chiusi, e poi avvitarlo direttamente. Continuiamo a guardare il manuale di istruzioni. La parte iniziale di questo manuale è in tedesco, poi nella seconda metà lo troviamo in inglese. Spero che essendo venduto in Italia vi arriverà col manuale di istruzioni in italiano, ma eventualmente contattate l'assistenza per avere il manuale in italiano, magari ve lo mandano in PDF, non lo so. Qua abbiamo diverse indicazioni, ci fanno vedere anche diversi tipi di utilizzo, quindi le applicazioni con il pannello solare, tipologie di utilizzo in camper, in barca, nell'abitazione, ricarica con pure pale eoliche eccetera. Qua per esempio abbiamo le informazioni per la ricarica, possiamo ricaricarle con un voltaggio massimo di 14,6, io l'ho ricaricata a 14,3. Poi ovviamente dopo la ricarica bisogna attendere, loro dicono un quarto d'ora, io in realtà ho atteso quasi mezz'oretta finché si stabilizzasse, perché poi alla fine si stabilizza e ci dà una tensione di 13 volt e mezzo. Con 13 volt e mezzo abbiamo una ricarica del 100% e adesso è 13 volt e mezzo. Già io questa batteria, come avete visto anche in alcuni video, l'ho ricaricata più volte e finora è andata benissimo. Come vi dicevo, si può utilizzare sia in serie che in parallelo, quindi abbiamo entrambe le modalità di utilizzo. Qua abbiamo le diverse curve, quindi tutte le varie informazioni che riguardano la carica, la scarica eccetera eccetera. Però guardiamo adesso con un tester la tensione residua. Come vi dicevo, avendola staccata dalla carica ormai da quasi un'oretta, vediamo quanto gli indica con questo tester. Avvito per bene questo, così fa contatto per bene. Vi ricordo che quando fate questi test dovete avere sempre tutto ben fissato, con tutti i contatti ben fermi. Quindi adesso qua abbiamo 13,51, praticamente perfetto, è rimasto stabile da almeno un'ora che è stabile, quindi 13,50 come vedete qua, 100%. Ora facciamo una prova semplicemente ad alimentare qualcosa, perché poi alla fine con una batteria che prova vuoi fare? Quindi facciamo il collegamento e proviamo ad alimentare qualcosa. E allora ragazzi, alla fine ho deciso di utilizzare sia il cavo che viene dato in dotazione che il cavo che ho creato io, quindi crimpandolo eccetera. Anzi, se vi interessa poi vi faccio vedere come ho crimpato questi capicorda così grossi. Quindi abbiamo due cavi sia per il positivo che per il negativo. In questo modo sono più sicuro, perché comunque stiamo parlando di 2,5 kW
e 200 ampere. Quindi accendo l'inverter, ci indica la tensione della batteria, in alto sulla sinistra dovrebbe darci, infatti abbiamo 14,2, 50 Hz, 232 volt, onda sinusoidale pura. Quindi colleghiamo qualcosina e vediamo come si comporta. Metto un po' tutto a favore di camera, sia la batteria che è la protagonista di questo video, che questo inverter, girandolo in questo modo. Quindi collego la mia creazione, questo, e facciamo subito questo test. E allora ragazzi, quindi come vedete abbiamo l'onda sinusoidale pura, quindi effettivamente dichiara di avere un'onda sinusoidale pura e abbiamo quello che dichiara. Quindi per quanto riguarda almeno il nostro inverter abbiamo conferma dell'onda. Ok, se io adesso lo spengo, ovviamente qua diventa piatto, accendendolo abbiamo l'onda sinusoidale pura, quindi confermato per quanto riguarda il nostro inverter, dice la verità. Ora facciamo quindi una prova, alimentiamo qualcosina, vediamo come si comporta. Ovviamente metterò un time lapse eventualmente con un orologio per vedere se dichiarano effettivamente il vero, anche se sono poi delle stime sempre approssimative, però almeno facciamo questa prova. Quindi inizialmente proviamo con questa pistola per aria calda che consuma 1800 watt, quindi l'accendo, messa al massimo, indica un consumo effettivamente di 1886 watt, la tensione si abbassa a 12,5, anche qua ovviamente quando poi io spegnerò la tensione salirà nuovamente. Infatti come vedete sta tornando di nuovo in alto, quindi è diciamo la tensione durante il consumo. Quindi colleghiamo la nostra stufetta che consuma un poco di più. Allora, messa al massimo 2005, quindi siamo praticamente entro il range. Qua abbiamo indicato 11 volt e 91. Metto adesso questo time lapse, vi faccio vedere anche l'orologio, quindi sposto leggermente anche l'inquadratura in questo modo, poi ovviamente il multimetro si spegnerà, ma noi facciamo riferimento a questo, quindi ci basiamo sul consumo che vediamo qua e vediamo quanto tempo riesce a funzionare. Quindi per adesso stacco e metto il time lapse. E allora riavviamo il tutto, quindi accendo, l'ho impostato con una potenza inferiore, mettiamo anche il time lapse e sono passati 10 minuti come potete vedere dall'orologio, su per giù fra tutto questo lavoro. Però adesso ho ridotto la potenza, anziché metterlo al massimo adesso abbiamo 1260 e voi continuate a vedere poi dal time lapse come si sta comportando. Si vede anche l'orologio, non si vede benissimo, quindi lo sposto un pochettino. Per quanto riguarda il prodotto sta ancora funzionando perfettamente, come vedete 1360 watt, 12,49, ho messo la pinza amperometrica, abbiamo 108 ampere, però stavo facendo il time lapse, ma come vedete batteria scarica, nonostante sia sotto carica non si sta ricaricando. Peccato, perché sarebbe venuto fuori tutto il video completo. Spero che la carica che gli sta dando ora serva per farvi vedere almeno il resto. Comunque è già passata quasi un'ora, perché sono le 6:05, quindi su per giù un'ora, e abbiamo ancora praticamente tutta la batteria a disposizione. Ecco, si sta riaccendendo, quindi speriamo che basti per poter registrare questo time lapse. Comunque finora un'ora circa, tutto a posto, sta andando alla grande. Si è spento, stavolta però almeno il time lapse funziona. Sono passate praticamente 2 ore, perché sono le 7
e abbiamo iniziato alle 5. E allora ragazzi, è tutto andato secondo i piani, quindi è giusto, perché effettivamente abbiamo 200 ampere ora, andavamo a 100 ampere, quindi sono passate 2 ore, è giusto. E come tensione abbiamo 11,35. Allora cambiamo di nuovo inquadratura, commentiamo il tutto. E allora ragazzi, quindi come vi dicevo, se guardiamo il manuale di istruzioni, vediamo che abbiamo il 100% con 13,5, ma abbiamo il 10% a 12,8, poi l'1% a 10,80, 10,8, siamo a 11,35, quindi siamo in una percentuale compresa fra l'1 e il 10%, una percentuale molto bassa. Per questa ragione il nostro inverter non riesce a partire, quindi l'ha prosciugata per bene. È durata circa 2 ore, quindi 110 ampere sono stati effettivamente per 2 ore 200 ampere ora, quindi ci siamo. Tra l'altro abbiamo superato quello che dichiarano, quindi l'ho stressata per bene. Ho fatto dei test che fanno capire effettivamente le prestazioni. Batterie LiFePO4 12 volt 200 ampere, 2 pezzi, 1588 euro scontato. Spero di ottenere anche un codice di sconto, ma come prezzo, come vi dicevo, in confronto alle batterie a piombo viste nel tempo, quindi con un utilizzo prolungato tra vari campi, gli ingombri, il numero di batterie da acquistare eccetera, conviene più avere questa batteria che le batterie al piombo. Spedizione gratuita, 5 anni di garanzia, assistenza locale. Sistema di gestione della batteria integrato. Dopo 3000 cicli, come vi dicevo, si abbassano le prestazioni circa all'80%. La durata di vita è di almeno 15 anni, ma quello che ci interessa è vedere le caratteristiche tecniche per capire effettivamente che l'abbiamo stressata per bene. Quindi la tensione di ricarica, la tensione nominale ormai la conosciamo, però la potenza di carico continua massima è di 1280 watt e noi l'abbiamo superata di un bel po'. Non tantissimo, però l'abbiamo superata. Tra l'altro anche l'amperaggio, 100 ampere al massimo, eravamo a 110 ampere. Quindi ha ciucciato per bene questo inverter collegato a questa stufetta, l'ha fatto lavorare, ci ha fatto capire che effettivamente riesce a reggere per bene. La corrente di scarica di picco massimo per 10 secondi è 250 ampere, capacità utilizzabile 100%, quindi si può scaricare completamente rispetto alle batterie piombo. Le dimensioni e poi il peso, 23 kg un pezzo. E poi anche fra le immagini ci sono dei suggerimenti sull'installazione corretta, quindi posizionata in questo modo come è adesso sul bancone, e non dobbiamo metterla né coricata nemmeno sotto sopra. E allora ragazzi, quindi fatte queste prove, anche se io non sono un professionista, infatti per l'impianto che dovremmo fare, se tutto va bene mi affiderò ad un professionista come vi ho già detto, ma queste prove sono delle prove palesi, quindi abbiamo visto che la batteria riesce a lavorare tranquillamente 2 ore con 110 ampere tirati di continuo, anche se si è staccato un paio di volte, ma siamo andati oltre quello che la batteria può dare, quindi abbiamo visto che effettivamente siamo andati oltre secondo il libretto, ma la batteria è riuscita a reggere perfettamente. Per questa ragione si era staccato l'inverter. Vi sto raccontando, vi sto facendo delle prove, ma se volete fare altre prove, volete conoscere meglio questi prodotti, scrivetemelo nei commenti, io cercherò di accontentarvi e fare delle prove in modo da togliervi tutti i dubbi, tutto quello che volete sapere. Detto questo, vi invito a guardare il sito del venditore, guardare il link che vi lascerò giù, specialmente se riesco ad associarlo a un codice di sconto. Non mi rimane che ringraziarvi di aver visto il video fino in fondo, vi invito ad iscrivervi al mio canale, mettere mi piace cliccando sul pollicione in su, cliccate sulla campanella dopo esservi iscritti e ci vediamo a tutti i miei prossimi caricamenti. Ciao da Riccardo e a presto!